Come siamo, come andiamo? Vai, vai, vissi avanti! Avanti! Vissi avanti! Aspettavo lì, aspettavo che caccia! Andiamo, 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 andiamo! Andiamo, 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 non mi sono tutte cose! Non mi fa danno, fai! Andiamo, andiamo! Andiamo, andiamo, andiamo! Andiamo, andiamo! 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 Sì, vabbè, vabbè, vabbè. siamo a vattacare un'esmerga scatagam oh un'esmerga un'esmerga oh un'esmerga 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 bella